In questo momento noi stiamo concludendo la chiamata degli ultraottantenni. È una categoria di età a cui abbiamo inviato la lettera con specificato con chiarezza il giorno e il luogo dell'appuntamento. Sono le classiche chiamate attive. Allo Stato dell'Arte con questa domenica 11 aprile si conclude l'offerta almeno della prima dose degli ultraottantenni. Esaurita questa fase, che ha visto l'invio delle lettere dell'USL, ad avere spazio sarà l'autoprenotazione sul portale della Regione Veneto, ma sarà anche qui al momento per determinate categorie. Ultra settantenni, però le fasce di età che non sono coperte dal medico di base. Per l'USL-8 i medici di medicina generale, ricordiamo, possono chiamare gli assistiti delle classi tra il 43 e il 47. Tutti gli altri, dal 51 al 49, possono prenotarsi tramite il portale regionale. La nostra ULSS apre degli slot vaccinali per questa età in dipendenza dell'arrivo del vaccino. Poi ci sono i cosiddetti pazienti fragili, tipo i diabetici di tipo 1 con gravi patologie, che sono tabellate. Per loro è stata aperta un'apposita slot di prenotazione, non mancano anche delle novità. È chiaro che in questo caso la prenotazione è possibile in base al codice di esenzione. Se il sistema non riconosce il codice di esenzione, il soggetto non può essere considerato prenotabile come fragile. La novità poi è stata messa per i soggetti che abbiano una 104 e gli eventuali loro accompagnatori. Abbiamo aperto degli slot anche per loro. Infine resta una piccola frazione per gli ultraottantenni che eventualmente non abbiano ricevuto per qualche motivo la lettera.